Ci teniamo molto al rispetto dell'individuo, della persona e delle relazioni. Sessuali e dei diritti sessuali di tutti. Colori e musica tra forze dell'ordine schierate e l'orgoglio omosessuale di circa 3.000 partecipanti arrivati da tutto il Veneto, il corteo del Gay Pride, dopo 2 ore di sit-in, si è snodato tra la stazione Campo San Polo, prima di una serata a base di spettacolo e musica dal vivo nel Parco San Giuliano. Le tensioni della vigilia che avevano accompagnato la manifestazione, tornata a Venezia dopo 18 anni, avevano fatto alzare il livello di attenzione da parte della questura. Una cinquantina gli agenti in tenuta antisommossa, anche se schierati in disparte senza necessità di intervenire, mentre il corteo blindato è stato scortato dalle forze dell'ordine e monitorato attraverso le telecamere di sorveglianza posizionate lungo il percorso. Quanto alle annunciate manifestazioni di disturbo di Forza Nuova e al rosario pubblico con distribuzione di croci per salvare i peccatori da parte di un circolo veronese cristiano, sono state proibite dalla questura. Lo stesso ex sindaco Giorgio Orsoni, per garantire la gestione dell'ordine pubblico, ieri aveva nominato come vice sindaco Romano Morra, già capo di gabinetto, designato a gestire le emergenze in questo periodo, senza sindaco né commissario. È giusto che tutti siano liberi, io i miei diritti ce li ho, devono averli anche gli altri. Ti senti ancora in qualche modo emarginato? Beh, un po' della società sì, diciamo che non si è ancora ben capito appieno cos'è l'essere gay. L'appuntamento Venezia Pride 2014, al grido di libertà di essere e di amare, aveva lo scopo di sensibilizzare sul tema dei diritti civili, sul matrimonio, la famiglia e i figli, anche nel mondo gay. Niente carri ovviamente, viste le difficoltà di movimento per Calli e Campielli, ma spazio, coreografie, musica e bandiere. Tutti qua riuniti insieme per sfilare, per mostrare che tutti abbiamo gli stessi diritti e tutti siamo uguali. Non importa l'orientamento sessuale, l'importante è che ci sia l'amore. Io sono un etero fantasiosa. Io un etero un po' erotica.